Salve a tutti, spettatori di Medical Excellence TV. Siamo oggi in compagnia del dottor Alfredo Leone, medico chirurgo, specialista in angiologia medica e linfologia. Siamo qui per parlare di una patologia poco conosciuta col suo vero nome. Intanto, salve dottore. Buongiorno. E che cosa si parla a livello di patologia quando si sente dire linfedema? Bene, linfedema è una bella domanda, nel senso semplice ma complessa nella risposta. Il linfedema sostanzialmente è un problema del sistema linfatico. Nell'organismo sappiamo esistere un sistema che è deputato a due funzioni principali. La prima è quella dello scarico della linfa, cioè esiste tutta una serie di vasi linfatici che raccolgono la linfa, i liquidi che si formano nei tessuti e poi la drenano verso il sistema venoso e quindi verso il cuore. Il sistema linfatico ha anche una funzione immunitaria, ma quello che ci interessa oggi è proprio questa funzione di drenaggio che in alcune persone o in maniera congenita o nel corso della vita o per cause esterne all'organismo, questo sistema linfatico viene in qualche modo danneggiato, non riesce ad assolvere la sua funzione, quindi questi liquidi si accumulano all'interno dell'organismo, soprattutto a livello degli arti. Infatti il linfedema nella sua forma più classica si manifesta appunto con un gonfiore di un piede, di una gamba, di un braccio che nel tempo tendenzialmente tende a crescere. Infatti le forme più evidenti, più avanzate sono conosciute col nome di elefantiasi, proprio per le dimensioni degli arti che possono raggiungere dei volumi parecchio significativi. Ecco dottore, allora come si fa la diagnosi di linfedema? Cioè come si arriva a dire questa già sei in patologia, è una patologia acclarata? Dunque, la diagnosi di linfedema è semplice e difficile allo stesso tempo. Perché? Perché questo tipo di patologia, pur discretamente diffusa nella popolazione generale, spesso non è ben conosciuta nel mondo sanitario. Da un punto di vista clinico sono sempre dei gonfiori che a un certo punto della vita o in maniera autonoma o perché magari ho fatto un intervento e mi sono stati asportati dei linfonodi, a un certo punto si cominciano a manifestare dei gonfiori magari sul dorso del piede, sul tratto distale della gamba, che magari all'inizio sono transitori ma che col tempo diventano più costanti. Solitamente si pensa sempre a patologie di tipo vascolari, quali problemi di vene varicose o a problemi ossei, però spesso poi lo specialista dice al paziente che arriva col suo piede gonfio: no, non hai un problema venoso, non hai un problema ortopedico, quindi il paziente vaga, anche se la diagnosi esistono sostanzialmente un segno che è patognomonico dell'linfedema, che è la non possibilità di applicare, si dice così, prendere la cute sul secondo dito del piede. Quando questa banale manovra è difficile, verosimilmente quel tipo di edema, di gonfiore è correlato all'linfedema, che ovviamente comincia in maniera subdola, ma poi col tempo si instaura questo gonfiore all'arto che con le terapie che magari convenzionali, metti una calza elastica così, prendi qualche flebotonico, si chiamano così, non si risolve, quindi il paziente a un certo punto vaga. Però se una visita è ben condotta, un'anamnesi è ben condotta, si esegue un ecocolor Doppler che serve ad escludere le patologie vascolari, si fa un'ecografia dei tessuti molli che può individuare la linfa che si va ad accumulare, e in ultimo si fa anche un esame che si chiama linfoscintigrafia. Ecco, fatto questo percorso clinico e strumentale, la diagnosi di linfedema dovrebbe nel 99% dei casi, nelle forme propriamente detta, essere fatta. Insomma, a questo punto la domanda sorge spontanea di fronte a questo accumulo che soprattutto si localizza principalmente sugli arti, come diceva lei, ma non solo sugli arti. Qual è il tipo di rimedio clinico, quindi come si cura? Benissimo, questa è una domanda altrettanto fondamentale. Purtroppo il linfedema, come definizione dell'Organizzazione Mondiale della Sanità, è una patologia cronica, evolutiva e invalidante, quindi non esistono delle cure che lo possono eliminare totalmente. Essendo una patologia poco conosciuta, spesso molti si improvvisano a praticare delle terapie, spesso le più disparate. Abbiamo visto anche chi
fa delle punture per bucare la pelle e far uscire il liquido, cioè le cose più assurde. In realtà, per essere, come dire, chiari, il cardine della terapia dell'infedeme è la cosiddetta terapia fisica decongestiva, cioè questi edemi, questi liquidi che si accumulano nelle gambe, il sistema migliore per mobilizzarli, per farli andare via dai tessuti dove si sono accumulati, il sistema è rappresentato da due possibilità terapeutiche. Il primo, che è il drenaggio linfatico manuale, cioè il fisioterapista preparato che ha fatto dei corsi ad hoc, eccetera, eccetera, non ovviamente il drenaggio linfatico manuale che può applicare chiunque in centri non medici. Ecco, il fisioterapista adeguatamente preparato con le mani deve mobilizzare questi liquidi, e questa come dire, una terapia veramente efficace, perché in qualche modo favorisce l'ingresso dei liquidi nel sistema linfatico e fa riattivare, per quello che è possibile, la funzione del sistema linfatico. L'altro cardine della terapia fisica decongestiva è il bendaggio. Dopo un adeguato drenaggio linfatico manuale deve essere applicato un bendaggio. Il bendaggio, mantenuto per 1, 2, 3 giorni, e soprattutto se il paziente si muove, facilita l'ingresso dei liquidi sempre dai tessuti, dagli spazi interstiziali verso il sistema linfatico. Questo è il cardine della terapia, è fondamentale. Poi esistono altre metodiche che possono essere utili: l'utilizzo della pressoterapia, l'utilizzo del taping, quelle strisce che si mettono, che vediamo negli atleti a fine linfologico, l'utilizzo degli ultrasuoni soprattutto nei linfedemi avanzati che diventano molto duri, e tante altre cose che però non hanno il ruolo primario, hanno un ruolo secondario. Spesso purtroppo vengono veicolate come terapie a sé stanti e in quel caso non hanno alcun effetto. Poi possiamo utilizzare anche le terapie farmacologiche, ci sono dei farmaci soprattutto a base di cumarina che facilitano l'assorbimento della linfa dall'interstizio, sono anch'essi utili. È molto importante l'uso degli antibiotici, soprattutto nelle cosiddette linfangiti, perché spesso i pazienti con linfedema, con le gambe gonfie, sono soggetti ad infezioni, e quindi quest'edema, che normalmente non fa male, a un certo punto la gamba diventa dolente, molto rossa, e sale la febbre, viene la febbre. Questo è il quadro della linfangite, la cui cura principale è la terapia antibiotica. Arriviamo anche a una terapia che oggi va soprattutto su internet, direi purtroppo di moda, che è la terapia chirurgica. La terapia chirurgica nell'infedema può avere un ruolo di supporto alle terapie fisico-decongestive, soprattutto nelle fasi iniziali dell'infedema, quando l'infedema è insorto da poco tempo, quando non è molto avanzato, e soprattutto se sono state applicate bene le terapie fisiche e queste non hanno funzionato. E comunque quando si applica una tecnica chirurgica, ci sono tante possibilità oggi di possibilità chirurgiche, tutte le terapie fisiche decongestive, compreso l'uso del tutore elastico, che è l'altro fondamento, la calza elastica, tanto odiata dai pazienti ma che in effetti salva le gambe a molte persone, tutte queste cose non vengono escluse dalla chirurgia. La chirurgia può essere un supporto, ma non è definitiva, come diciamo purtroppo spesso si legge su internet o sui social o quant'altro. Ecco, in tutto questo meccanismo clinico, in questo quadro che lei ha descritto con precisione, che ruolo ha l'alimentazione, soprattutto nella prevenzione, ma anche nelle fasi di cura? Dunque, l'alimentazione ha un ruolo diciamo fondamentale e parziale, nel senso: la prima cosa che il paziente con linfedema deve fare è sicuramente quella evitare di prendere peso, perché è ovvio che se un arto in un paziente normopeso sarà costituito da muscoli, grasso normale e liquidi, se un paziente prende peso aumenta la quota di grasso e il sistema linfatico va in ulteriore defiance. Quindi l'aumento di peso, qualunque alimentazione, stile alimentare che porta ad un aumento di peso, è un'alimentazione sicuramente scorretta. Dal punto di vista specifico non esistono degli alimenti in senso assoluto che possano peggiorare o migliorare il linfedema, e magari un eccessivo uso di sostanze grasse in alcune persone con forme particolari, o un eccessivo uso di proteine, o in alcune fasi delle diete povere di proteine, possono essere utili, ma sono sempre un supporto che si può dare nell'ambito di un progetto riabilitativo, di tutta una valutazione globale. Da
l'alimentazione non può avere un ruolo fondamentale come può essere lo zucchero nel diabete, ecco, per essere chiari. E a questo punto è chiaro che i feedback sono soprattutto sul lato psicologico della questione. C'è un paziente a cui viene diagnosticata e quindi è già in cura presso un centro medico attrezzato per questo, quindi no al dottor Google, no all'improvvisazione, questo ricordiamolo con tutto il rispetto per chi magari cerca di informarsi. Ecco, a questo punto il lato psicologico viene pure curato da voi? Bene, il lato psicologico in questa patologia è estremamente particolare. Perché? Perché il paziente vive dal punto di vista psicologico diversi drammi. Il primo dramma è trovare qualcuno che sia in grado di fargli la diagnosi e curarlo. Perché, diciamo, purtroppo in Italia è una patologia in cui esistono pochi punti di riferimento, quindi il paziente deve necessariamente vagare magari per mesi o per anni prima di avere una diagnosi, e questo crea nel paziente uno sconforto e un senso di abbandono, di paura, che in altre malattie non c'è. Per fare un esempio, paradossalmente, se a un paziente colpito da infarto al cuore ha un percorso stabilito, chiama il 118, arriva l'ambulanza, va all'ospedale, gli viene fatta l'angioplastica, lo stent, il bypass, poi viene curato, esce, fa la riabilitazione, quindi ha fatto tutto un percorso in cui non ha avuto uno stress psicologico importante. Il paziente con linfedema, come dicevo, primo deve trovare chi lo cura. Secondo, il linfedema ha un aspetto particolare, un impatto psicologico particolare, perché entra nella sfera dell'estetica. Pensate voi a una ragazza di 13 anni a cui insorge un linfedema alla caviglia, il dramma che ovviamente questa ragazza vive, perché avrà dei problemi ad esporre la caviglia, non potrà mettere la gonna, non potrà mettere i tacchi, non potrà mettere la cavigliera, quindi anche se il problema reale fisico o funzionale è inesistente, l'impatto psicologico è notevole. Un altro aspetto è quello che anche nel momento in cui trovo chi mi cura, purtroppo il sistema sanitario nazionale non offre molto in questo campo, magari dopo ne riparleremo, e tutto, come dire, le cure spesso sono a carico del paziente, che quindi deve magari spostarsi per centinaia di chilometri per andarsi a curare, pagare tutto di tasca sua, comprare la calza di tasca sua. Questo quindi crea un ulteriore problema, disagio, soprattutto per chi non può permettersi queste cose. Quindi è fondamentale prendere in carico il paziente con linfedema anche dal punto di vista psicologico e motivarlo. Il coach motivazionale in questo caso sarebbe una figura fondamentale, motivarlo a capire che la patologia è cronica, si può fare molto, ma che si deve lottare ogni giorno per arrivare al risultato di mantenere questa patologia al meglio possibile. Quindi bisogna volerlo fortemente, bisogna volere fortemente quel chi si occupa di linfedema sa che sostanzialmente la prima cura dovrebbe essere il supporto psicologico, perché se non c'è quello il paziente, o perché è lontano dal centro di cura, o perché non crede alle terapie, o per questo o per quello, abbandona le terapie. Questo noi lo vediamo su tutti i pazienti che io personalmente vedo, quelli che poi seguono le cure per tutti i motivi che abbiamo detto in maniera costante. Oserei dire che neanche il 20-30% riesce poi a fare i percorsi terapeutici in maniera ottimale. Ecco, da ultimo, la speranza è quella di un'assistenza più capillare a questo punto, perché le cure sono costose. E questo è un punto estremamente dolente, sembrerà paradossale, però fino a qualche mese fa il linfedema in quanto patologia non era riconosciuto nei LEA, cioè quelli che sono i livelli essenziali di assistenza, cioè quelle patologie che lo Stato riconosce e quindi si prende il carico di curare attraverso ospedali, ambulatori o quant'altro. Fortunatamente, grazie all'impegno di molti delle associazioni di volontariato e quant'altro, da qualche mese il linfedema, anche se come patologia rara, ma comunque già qualcosa, è stato inserito in questi famosi LEA. Quindi ovviamente ci saranno dei tempi che in Italia sono sempre estremamente lunghi di accordo, di vari passaggi fra le regioni, il Ministero della Salute, però da oggi in poi tutte le regioni in qualche modo, chi prima, chi dopo, dovrà adeguarsi a creare dei centri di riferimento per curare questa patologia, che a tutt'oggi non esistono. Non esiste nulla di organizzato, non esiste l'ospedale linfologico, non esiste nulla. Anzi, lasciatemi dire, paradossalmente lo Stato italiano paga delle cliniche all'estero in Europa
esistono soprattutto in Germania delle cliniche linfologiche attrezzate per curare i pazienti, e noi spesso mandiamo, pur contro la nostra volontà, pazienti all'estero perché non siamo in grado non di curarli, sapremmo farlo benissimo io e tanti altri colleghi ovviamente, ma perché non abbiamo le strutture adeguate. Però paradossalmente poi il sistema sanitario regionale di ogni regione rimborsa alla Francia, alla Germania, alle cliniche linfologiche il costo di queste terapie. È un illogico che... È un illogico che molto, però dovremmo risolvere in qualche maniera. Si dovrebbe risolvere. Noi ringraziamo il dottor Alfredo Leone per la sua estrema chiarezza e professionalità nel esporre le caratteristiche di questa patologia, e invitiamo i nostri telespettatori a stare in contatto con noi per ogni questione relativa al disturbo di cui stiamo parlando in questa occasione. Grazie ancora e a presto, vederci. Arrivederci.